Allora, questo è il prodotto. Come vedete io ho un acquario dove sopra c'è il vetro e l'unico sfogo è questo qua. Però, nonostante ciò, riesce a agganciarsi per bene. In questo momento è spento, la batteria è carica, io già lo uso da più di 2 mesi, non ho mai cambiato la batteria. Premendo il tasto di accensione lui si accende, c'è un programma che poi possono essere programmate diverse volte, anche più di una volta nell'arco di una giornata, e ci possono essere, mi pare, fino a 4 programmi con le impostazioni. Poi c'è l'impostazione manuale che basta cliccare qui e funziona così. All'interno di questa scatolina viene messo il prodotto, il mangime. Come vedete questi sono granuli abbastanza grandi. Viene chiuso e poi aprendo questo, che in questo momento è difficile aprire, ma aprendo questo vano, ecco, c'è la dimensione, come vedete, si vede qui c'è la dimensione di questo sportellino che va slittato per aprirsi o chiudersi in base a quanto cibo vogliamo far cadere. Ora, questo è un po' un problema perché non ti dosa perfettamente quanto vorresti, è un poco approssimativo. Come vedete qua c'è del residuo di un mangiare molto più piccolo, come questo qua, che vi faccio vedere, rispetto a quello che c'è dentro è molto più piccolo. Guardate la differenza. Quindi questo per mangimi così grandi penso che vada bene, per mangimi più piccoli si tende a far cadere troppa quantità e se ci si hanno pochi pesci, in questo caso io ho lui e poi qualche altro pesciolino piccolino tipo le rasbore o i neon, è un po' un problema. Poi c'è l'impostazione manuale, come ve lo faccio vedere, che fa ruotare, si apre lo sportellino e fa cadere il mangiare. Questo se vogliamo dare cibo manualmente, ma in questo caso come vedete non è caduto niente, perché le impostazioni sono un poco randomiche, quindi è possibile che il pesce non mangi. Comunque non c'è una luce, il materiale è molto plastico, ma va comunque bene perché ti resiste, cioè la batteria è veramente infinita e se devi andare in vacanza 20 giorni come ho fatto io e lasci questo prodotto, sei sicuro che una volta ogni tanto i pesci mangiano, considerando che non debbano mangiare ogni giorno. Però approvato.
Au bout de 2 mois, il s'est cassé. Je sais pas ce qui s'est passé quand j'appuie sur le bouton. Ça tourne, ça bloque un moment. Du coup, la nourriture, il descend pas. Il reste bloqué là. Du coup, la nourriture ne descend pas. Ou ça reste, ou ça tombe abondamment. Et du coup, c'est pas bon pour mes poissons.